Questa è la storia che balla, eh? È come lei Che hai fatto, Serena? Dichiaravo Il tuo stato d'animo a YouTube Stai un luogo di nessuno No, no Io lo faccio male il video Fa fatica ora Sei su YouTube Vana, Sara, divana No, dillo un grinta Mi arrivi, mi arrivi Io ti l'ho ingrinta Stai un'altra disputa Tutti a mondo Questa è patrenciali Mi arrivi Mi arrivi L'ho pubblicato su YouTube E lo possono vedere Su tutti i soldi Mi arrivi Mi arrivi Sì Bana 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 No, proprio BANA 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 BANA